Salmo 35. Signore, giudica chi mi accusa, combatti chi mi combatte, afferra i tuoi scudi e sorgi in mio aiuto, vibra la lancia e la scure contro chi mi insegue, dimmi, sono io la tua salvezza. Siano confusi e coperti di ignominia quelli che attentano alla mia vita. Retrocedano e siano umiliati quelli che tramano la mia sventura, siano come pula al vento e l'angelo del Signore li incalzi, la loro strada sia buia e scivolosa quando li insegue l'angelo del Signore. Poiché senza motivo mi hanno teso una rete, senza motivo mi hanno scavato una fossa, li colga la bufera improvvisa, li catturi la rete che hanno tesa, siano travolti dalla tempesta. Io invece esulterò nel Signore per la gioia della sua salvezza. Tutte le mie ossa dicano: Chi è come te, Signore, che liberi il debole dal più forte, il misero e il povero dal predatore? Sorgevano testimoni violenti, mi interrogavano su ciò che ignoravo, mi rendevano male per bene, una desolazione per la mia vita. Io quando erano malati, vestivo di sacco, mi affliggevo col digiuno, riecheggiava nel mio petto la mia preghiera, mi angustiavo come per l'amico, per il fratello, come in lutto per la madre, mi prostravo nel dolore. Ma essi godono della mia caduta, si radunano, si radunano contro di me per colpirmi all'improvviso, mi dilaniano senza posa, mi mettono alla prova, scherno su scherno. Contro di me digrignano i denti. Fino a quando, Signore, starai a guardare? Libera la mia vita dalla loro violenza, dalle zanne dei leoni, l'unico mio bene. Ti loderò nella grande assemblea, ti celebrerò in mezzo a un popolo numeroso. Non esultino su di me i nemici bugiardi, non strizzi l'occhio chi mi odia senza motivo poiché essi non parlano di pace, contro gli umili della terra tramano inganni, spalancano contro di me la loro bocca, dicono con scherno abbiamo visto con i nostri occhi. Signore, tu hai visto, non tacere. Dio, da me non stare lontano. Destati. Svegliati per il mio giudizio, per la mia causa, Signore mio Dio. Giudicami secondo la tua giustizia, Signore mio Dio, e di me non abbiano a gioire. Non pensino in cuor loro siamo soddisfatti, non dicano lo abbiamo divorato. Sia confuso e svergognato chi gode della mia sventura, sia coperto di vergogna e di ignominia chi mi insulta. Esulti e gioisca chi ama il mio diritto. Dica sempre, Grande è il Signore che vuole la pace del suo servo. La mia lingua celebrerà la tua giustizia, canterà la tua lode per sempre.